In mezzo alla via, non c'è rimasto niente Inizia a esserci in mezzo alla via Quattro abbie Tutti in fila indiana Ah vedi questo versante di qua? Di qua c'è sicuro Dio lupo Eh oh Guarda la Sulla via della Porca Eh c'è Allora di qui ciò ha avuto delle spinte tranquillo Si Te muovi? Dai Dai Valeriano non si sa quello che fa Speriamo non abbandoni Ora è Ora è Devi aggiungere un fila con il giorno Perchè c'è un burrone che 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 Sto appolo Grazie.